10 maggio, festa della mamma, ma anche festa dell'amore. Proprio all'amore è dedicata la singolare manifestazione organizzata dai circoli Gente in Movimento di Casale sul Sile e Amici al Ponte Dante di Treviso. Si tratta di una vera e propria catena umana per la pace e la solidarietà stretta attorno alle mura cittadine. L'iniziativa ha avuto l'appoggio di vari enti pubblici e privati, tra cui la Proloco, l'Aido e numerosi gruppi culturali. Ma sentiamo qualcosa sul significato della manifestazione da uno degli ideatori. Gli scopi sono due, essenzialmente uno scopo morale e uno scopo finanziario. Lo scopo morale è quello di rivalutare alcuni valori, quali l'altruismo, la solidarietà e il rispetto per la vita. La solidarietà è quello che praticamente toccheremo come tasto quel giorno. Infatti noi chiederemo a tutte le persone di buona volontà che verranno lì appunto domenica attorno alle mura, chiederemo di prendersi per mano, di fare una cosa che non sono abituati sicuramente a fare. Una manifestazione simbolo quindi per una pace come dimensione fondamentale per i rapporti col prossimo e soprattutto con chi soffre. L'intero incasso della giornata sarà infatti devoluto a favore dell'Unicef e della comunità per handicappati Il Quadrifoglio di Treviso. 7 saranno i punti di concentramento attorno alle mura della città, come vedete nella carta, in cui verranno piazzati gli altoparlanti attraverso i quali 3 persone trasmetteranno un messaggio. Un vecchio parlerà in virtù della sua esperienza ed inviterà a non ripetere gli errori del passato. Un bimbo lancerà un messaggio di speranza ed uno straniero, una donna dello Zimbabwe, parlerà di pace. Intanto gli amici al Ponte Dante e Gente in Movimento hanno dato il via alla vendita di questi anelli, simbolo di unione, il cui prezzo è un'offerta che verrà devoluta sempre all'Unicef e al Quadrifoglio. Per chi volesse partecipare alla manifestazione, la concentrazione è in uno dei 7 punti attorno alla città. Alle 14:30, dalle porte, dalla stazione ferroviaria e da via Fratelli Bandiera.